Con la pioggia la terra, quanto a me fa... Chi osa interrompere il rituale? Batman, sei tu? Portami fuori di qui! Questa è terra consacrata, miscredente! Non dovresti essere qui! Ma Dio ti ha inviato, perciò mi immergerò anche nel tuo sangue! Dio ti ha inviato! Gotham è caduta! Perché non te mordi? È finita! Decido io se è finita, Blackfile!